Non l'ho pensato mai che la musica fosse il mio destino Colorava queste canzoni, le faceva diventare un'altra cosa Il leone disse Io quel flauto di panna Lo vorrei a tappeto sul film L'Urigone disse, pensavo a mettere il plaudo di panna su tutto Era molto nuovo nel tempo e ancora oggi Io ho fatto di tutto quello che è la musica che ho studiato La musica che poi abbiamo continuato a sentire per tutta la vita He opens up the visuals You hear his music, you know what is Ennio Can't be anybody else It's not just popular, it's an anthem Deep, deep, deep emotion All'inizio pensavo che la musica del cinema era un'emiliazione Scrivendo io, volevo la rivincita Quando ho fatto il primo film Era il 61 Ho detto Nel 1970 Smetto di fare il cinema Nel 1970 Ho detto Smetto del 1980 Adesso non dico più niente Scrivendo io, volevo la rivincita Scrivendo io, volevo la rivincita Scrivendo io, volevo la rivincita